La declinazione di domina, domine. Nominativo domina, la padrona, soggetto. Genitivo dominae, domine, della padrona, complemento di specificazione. Dativo dominae, domine, alla padrona, complemento di termine. Accusativo dominam, la padrona, complemento oggetto. Vocativo domina o padrona, complemento di vocazione. Ablativo dominae, a causa della padrona, e altri complementi indiretti. Plurale nominativo dominae, domine, le padrone, soggetto. Genitivo dominarum delle padrone, complemento di specificazione. Dativo dominis, alle padrone, complemento di termine. Accusativo dominas, le padrone, complemento oggetto. Vocativo dominae, domine o padrone, complemento di vocazione. ablativo dominis, a causa delle padrone, per le padrone, vari complementi indiretti. movimenti, come on, come on, do the first declension. Fammize em, famarum, fammies, fammas, fammies. Memorize the gender so adjectives agree, so come on, come on, do the first declension with me. You gotta memorizzare Both the endings And the vocab Each day Then you just might get an A